Preghiera alla Madonna dei tumori. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Madre Santissima, salute dei malati. Tu hai generato colui che ci ha guarito dal peccato. Senza di lui quel male, per noi incurabile, ci avrebbe devastato. Tu sei la madre di colui che sana le ferite del male e che con la sua morte e risurrezione apre per noi le porte della grazia, fonte di salute dell'anima e del corpo. Tu sei nostra madre. A te ricorriamo fiduciosi. Ricordati di noi che siamo nella prova. Lascia, oh Madre Tenerissima, che preghiamo con te il Figlio tuo e per la comune invocazione del suo nome egli ci libere dal male che ci consuma e ci conceda vita e salute. Tu, che docile sotto la croce, hai offerto la tua sofferenza, insegnaci ad unire il nostro dolore con te e come te a quella del tuo Figlio Gesù, nostro unico Salvatore. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.